Cari telespettatori, eccoci insieme, siamo con voi, con i nostri ospiti in diretta, quindi potete mandare messaggi oppure potete telefonare se desiderate intervenire, oppure come sempre mandare le mail successivamente alla trasmissione. Cercheremo poi di girarle nel prossimo appuntamento ai nostri ospiti. Con noi in studio ci fa il piacere di avere Edi Sommariva, consigliere di Confcommercio del Veneto, grazie di essere ritornato. Grazie a voi. Maurizio Franceschi, direttore regionale Confesercenti del Veneto, grazie anche a lei, direttore. Allora, analizziamo i dati che sono emersi relativamente all'ultimo periodo, arriviamo praticamente a tutto maggio, che sono stati elaborati da Confcommercio Nazionale, vengono dall'Istat, comunque sono stati rielaborati da Confcommercio Nazionale in occasione della recente assemblea, che darebbero una ripresa, segnali di ripresa significativi appunto da valutare, da comparare, e qui abbiamo Confesercenti da un lato e Confcommercio dall'altro a seconda dei punti di vista. Consumi sarebbero in ripresa e il segnale sarebbe di uno 0,8% distribuito più o meno in tutti i settori. Il problema è che il PIL non dà segnali importanti di ripresa, e l'altro problema da interpretare e da capire è che la fiducia dei consumatori nell'ultimo periodo è scesa leggermente. Per quale ragione? Quali sono le motivazioni? C'è una nuova incertezza, anche delle mosse a volte sbagliate da parte del governo, il non ascoltare le istanze delle persone provocano delle ripercussioni su quelli che sono i sistemi di fiducia e quindi anche di consumo dei cittadini. Però vediamo sul territorio cosa sta succedendo. Io direi di cominciare prima da Edi Sommariva, perché era là e quindi ha assistito direttamente, viva voce, quanto Sangalli ha esternato e anche un po' le vostre considerazioni. Poi dall'altro vorrei sentire il territorio, quindi Confesercenti, a livello regionale, per capire anche che cosa invece dicono gli operatori del settore che voi avete molto vicini, quindi un po' un confronto anche tra voi due, se c'è confronto, oppure se no, se siete sulla stessa linea, meglio. Sì, allora il Presidente Sangalli ha commentato questi dati, ma direi l'ha fatta in modo molto equilibrato. Da un lato non è sceso nel pessimismo cosmico che da 8 anni ci accompagna e ne avevamo bisogno, ma dall'altro oggettivamente ha detto questa è una ripresina appena accennata e ha le sue motivazioni, che non stanno tanto nella ritrovata competitività del Paese, quanto nel ridotto costo del petrolio e nella svalutazione dell'euro. Allora, come facevamo fino a 20 anni fa, prima della svalutazione competitiva della lira, no, che ci andava bene, adesso c'è l'euro che si sta deprezzando e quindi chi esporta e chi fa turismo di incoming internazionale sicuramente ha dei vantaggi e qualche segnale c'è. E perché non ci sono? Perché quella che chiamiamo crisi, e secondo me è sempre più metamorfosi che crisi, ancora non l'abbiamo capita a sufficienza, non l'ha capita la politica, non l'hanno capita le imprese. I pochi che l'hanno capita stanno bene, perché hanno cambiato modello di offrire, modello di lavoro. Ecco, chi non è riuscito a fare ancora questa metamorfosi vive in uno schema purtroppo storico, come dicevano a Napoli, ad passare nuttata, no? Cioè, ecco, finita però, la crisi, non torniamo più a 8 anni fa, è un altro mondo davanti. Però ad esempio in modo particolare, e dalle mail che ci sono arrivate emerge ben chiaro, perché tante volte voi avete sottolineato questo aspetto. Il commerciante della situazione, l'operatore, eccetera, anche l'operatore turistico, dicono io questo faccio. Come posso cambiare? In che termini cambiare? Cosa faccio? Avvio una start-up? Di che tipo? Cioè anche la parola cambiamento, per chi per esempio banalmente ha un negozio che vende frutta e verdura, come fa a capirla? Chi ha un albergo, sì, che ha quella... capisce il discorso? Cerco di rispondere alle istanze dei telespettatori. È vero, cioè, non è facile, anche Franceschi sa che non è facile, noi come associazioni stiamo cercando di aiutarli, però i baffi che no. È un problema prima di tutto culturale, poi di politica, di accompagnamento, di assistenza nostra. Il problema culturale è questo: oggi non basta più fare i rivenditori, che abbiamo fatto per tanti anni. Bisogna aggiungere valore al prodotto. Il prodotto di per sé non è vendibile. Se aggiungo valore in termini di servizi, di assistenza... Dare un qualcosa in più. Di qualcosa in più, per lo stesso prezzo. Ecco, chi riesce a capire questa mutazione concettuale, poi con l'aiuto delle associazioni e con, speriamo, l'aiuto della politica che non c'è oggi, allora riesce a superare questo momento di crisi e a trasformare la sua attività in una nuova attività.
Gli scienziati lo chiamano nuovo modello di business, ma lasciamolo dire a loro, insomma. Io adesso interrompo perché adesso voglio sentire anche Franceschi da questo punto di vista. Allora, competitività che non c'è, cambio di modello, come farlo? Politica che non c'è, punto di domanda. Le giro a lei queste questioni che sono emerse. Ripresa che c'è o che non c'è? Sui dati economici le considerazioni che venivano fatte sono quelle reali, nel senso che c'è una ripresa, ma è una ripresa molto tiepida, molto modesta. Però diciamo che almeno è un'inversione di tendenza e questo è il dato positivo. Il prodotto interno lordo sta crescendo molto poco e questo vale anche per il Veneto, è legato soprattutto alle esportazioni, e cioè a quei settori e a quelle aziende che hanno saputo investire in ricerca ed innovazione, che quindi hanno saputo conquistare nuovi mercati e quindi la competizione. Dall'altra parte abbiamo una situazione che riguarda nel Veneto un settore importante che contribuisce all'11,2% del prodotto interno lordo, che è il turismo. Quindi diciamo questi sono i due asset importanti per quanto riguarda il Veneto, ma possiamo dire il paese sui quali si sta costruendo in qualche modo la ripresa economica. Il dato drammatico è quello legato alla domanda interna. Drammatico. E cioè è drammatico nel senso che i consumi, il dato che veniva ricordato, è un dato appunto importante perché è un'inversione di tendenza, però se lo tocchiamo con mano non è ancora, diciamo, evidente, non si tocca, non è percepito da parte di nessuno, perché sappiamo che la ripresa sarà una ripresa che richiederà molti anni per ritornare, semmai ritorneremo al 2000, a prima del 2008. Le politiche del governo, io penso che il governo abbia fatto alcuni interventi che sono stati importanti, a partire dagli 80 euro sulle buste paghe. Ora, questi 80 euro però purtroppo non si sono trasformati in consumi. Perché? Perché è ancora grande il clima di incertezza e di insicurezza per il futuro da parte dei cittadini, e altrettanto vale per le imprese. Si parlava di competizione, di come le imprese, ma il sistema Italia deve cambiare. Tutti siamo chiamati in qualche modo a cambiare, anche certamente le imprese che noi rappresentiamo. C'è la necessità di un cambiamento innanzitutto culturale per le motivazioni che venivano qui ricordate, ma noi sappiamo anche che la competizione delle imprese, in particolare quelle del commercio, è legata non solo alla capacità di rinnovarsi, ma è legata anche ai contesti. Cosa vuol dire il contesto, questo? Un primo contesto è quello che abbiamo illustrato, quello economico generale, perché i consumi sono legati, diciamo, alla capacità di spesa delle persone e quindi alla fiducia nel futuro. L'altro contesto è quello della competitività dei luoghi e alla concorrenza che in questi luoghi c'è. Noi sappiamo bene che le città stanno perdendo sul piano della competitività il confronto in particolare con i poli della grande distribuzione, e questo è un problema serio che si ripercuote poi sulla capacità, ma se vogliamo anche sulla voglia di investire da parte delle imprese, perché il volano vero è la competitività che viene determinata dalle azioni che in particolare la politica e chi amministra la politica può determinare in un territorio, e questo spinge le aziende e le imprese a investire. Posso dire una cosa che è molto interessante quello che ha detto Franceschi.
Aggiungerei due chiavi di lettura. Negli anni di crisi, se confrontiamo l'industria con i settori che rappresentiamo noi, il terziario di mercato, vediamo questo fenomeno curioso. L'industria ha aumentato la produttività, che vuol dire ciò che fatturo rispetto agli impiegati che ho, quindi gli incassi rispetto alle spese del lavoro, e ha ridotto il personale. Quindi vuol dire che ha introdotto un'innovazione tecnologica che ha fatto risparmiare in manodopera e l'ha fatta produrre di più. Bello. Cioè, Questo sistema però sul territorio ha distribuito alla famiglia meno soldi di quanto infatti. distribuiva 7 anni fa. Il terziario di mercato invece ha aumentato l'occupazione e ha ridotto la produttività perché i consumi non ci sono. Vuol dire che ha incorporato la crisi distribuendo al territorio più risorse di quanto distribuiva prima, quindi dovrebbero fare un monumento al terziario di mercato. Infatti il terziario è quello che assorbe addetti praticamente, è l'unica speranza che c'è per... Ecco, però, finisca pure il discorso che dopo le faccio No, diciamo, questo è un dato... Diceva Franceschi, un aspetto molto rilevante su cui voi peraltro puntate molto l'attenzione, sono i luoghi. No, ecco, su questo c'è un altro elemento che è ancora più determinante e che la gente dovrebbe conoscere, perché la gente ha fatto la sbornia con la grande distribuzione del libero servizio, cioè non ha capito che costava di meno il lavoro che il servizio, l'acquisto del prodotto, perché una parte del lavoro doveva fare il consumatore. Allora, esiste questo fenomeno adesso che la microimpresa, che è quella che rappresentiamo, ha dei problemi di contesto rilevantissimo perché è più debole nei confronti dei fornitori, la burocrazia incide in maniera più pesante di quanto incida in una grande impresa, anche in una piccola e media, e in questo contesto è impedita di muoversi, perché mentre la media e la grande impresa possono scaricare sui fornitori le loro incongruenze, ma anche sul consumatore, magari scaricando sul consumatore l'onere di prendere il vassoio e portarlo, quindi risparmia lavoro personale, la microimpresa non lo può fare. Qual è il rischio? Che la microimpresa, con tutta la fantasia, la creatività dell'italiano, gradualmente sparisca, come già sta sparendo in Europa, a vantaggio di gruppi più grandi, non necessariamente grandissimi, che scaricano sul consumatore le loro incongruenze. Ecco, forse questo è un modello che va ripensato, va tutelato, cioè bisogna capire che c'è nel Paese un problema di competitività di contesto che la microimpresa non riesce ad affrontare se non viene aiutata, non in termini di denaro, in termini di rispetto, di sburocratizzazione, di semplificazione. Quanti controlli fanno sul terziario di mercato? Arrivano in una settimana 7 soggetti diversi a chiedere più o meno le stesse cose. Questo è tempo perso, lo vadano a fare nei grandi gruppi. Franceschi, perché c'è anche un'altra componente, perché sono da anni ormai che parliamo di questo problema del contesto, effettivamente di una competitività che poi ovvio con i grandi non ha limiti, però se ci spostiamo a vedere giustamente altre realtà, altri paesi, scopriamo che i centri cittadini in Francia per esempio, anziché in Spagna, quindi prendiamo due realtà diverse, una che va abbastanza bene e una che ci sta superando la Spagna, contrariamente a quanto sembrava. Nel contesto cittadino abbiamo negozi molto particolari, piccole botteghe che hanno un'offerta dove nella GDO, nella grande distribuzione organizzata, non ci sono. A noi invece cosa abbiamo? Che nei centri cittadini, e questo se voi poi fate il sondaggio tra le persone, troviamo quei franchising, i soliti, non dire le marche, quei soliti franchising che troviamo nei centri commerciali e troviamo gli stessi prodotti che troviamo nei centri commerciali, a parte piccolissime, minime realtà della bottega, vabbè, sotto il Salone a Padova, anziché in centro vicino a Piazza Ferretto, il centro delle Barche, e il resto non c'è altro. Andiamo in altre città in Francia, ma andiamo in Spagna, troviamo cose che è ovvio che vai lì perché lì trovi quello che non troveresti nel grande... E quindi non è anche un problema di qualità dell'offerta. È un problema del ruolo che hanno assunto le città, o meglio del ruolo che hanno perso le città. Il commercio è un po' la cartina tornasole di quanto è competitiva, attrattiva una città. Le città oggi sono tutte qui nel Veneto, ma
più in generale, salvo qualche eccezione, stanno vivendo tutta una fase di declino, perché non si è investito nella città. Le città a cui noi facciamo riferimento in Europa sono città che si sono fortemente riqualificate, hanno rigenerato i loro centri urbani, centri storici, sono diventate smart, città intelligenti, dove hanno utilizzato le tecnologie, ma coinvolgendo il fattore umano, perché le tecnologie non risolvono tutte. Le nostre città sono città che sono rimaste ferme, sono datate, mentre la grande distribuzione ha saputo innovarsi e in modo anche molto significativo, perché i vecchi scatoloni, perché tali ormai stanno diventando alcuni, vedono dall'altra parte la nascita di nuove format molto innovativi. Il riferimento uno e ultimo è la nave De Vero di Marghera, dove vendono le stesse cose degli altri supermercati, ipermercati, ma si presentano in modo completamente diverso. Allora, qual è la difficoltà delle città di competere? Innanzitutto la mancata, diciamo, trasformazione e modernizzazione e quindi valorizzazione del contesto urbano. Dall'altra parte il fatto che l'offerta commerciale si è fortemente indebolita, e cioè il fatto che nelle città ci siano solamente tanti piccoli negozi di catene, di franchising o anche indipendenti, ma che sono sempre meno, di dimensioni piccole, non potranno mai essere in grado di competere con le medie e grandi superfici e piccole che stanno nella grande distribuzione. Allora anche la legge regionale che abbiamo in qualche modo favorito noi associazioni, e cioè di disincentivare la possibilità di insediamenti della grande distribuzione nelle aree periferiche o periurbane e favorire, incentivare, togliere limiti alla possibilità di insediamenti delle medie e grandi strutture dentro i centri urbani, questo può contribuire in modo significativo al rilancio delle città. Altrimenti da soli non c'è, come dire, miglioramento della qualità dell'offerta, professionalità, tutto quello che vogliamo far fare ai nostri operatori e che possono fare, sono chiamati a fare, che possa però in qualche modo rilanciare per davvero l'offerta, diciamo, e le città dal punto di vista commerciale. Sì, è vero, noi siamo un paese veramente molto strano. Un po' diverso dagli altri. Perché abbiamo introdotto una formula commerciale quando questa era già morta, l'ipermercato. Abbiamo un'unica scusante accettabile, che intervenire nei centri storici, e io giravo l'Europa e come dice Franceschi, già 30 anni fa i centri commerciali li facevano nelle aree urbane, non fuori come noi. Noi abbiamo i comuni medievali. Abbiamo il concetto della tutela del patrimonio artistico, che vuol dire la difesa, non la vitalizzazione, la difesa. E allora l'urbanistica ha chiuso le porte a qualsiasi intervento urbano e le ha spalancate nel deserto dei terreni agricoli, e adesso c'è un altro rischio che credo anche, sì, sicuramente Franceschi conosce, è che al di là degli slogan della campagna elettorale, consumo di suolo zero, ci sono un'infinità di aree industriali e artigianali dismesse, sì, assolutamente, di cui non si capisce la futura destinazione. E allora, al di là dello slogan, vorrebbe dire reinvestiamo nelle città, perché dopo dirò perché è importante investire, ma credo che il mercato immobiliare ancora non sia pronto per investire nella città. Troverà ancora più comodo, mi auguro di no, investire nella riqualificazione dei capannoni. Più che altro anche il problema dell'accessibilità. Ecco, allora perché nelle città è importante? Aggiungo una cosa, oggi il consumatore tende sempre di più ad abbinare il momento dell'acquisto con l'esperienza, la conoscenza, l'apprendimento. Ora in un centro commerciale tradizionale questo è impossibile.
in quelli di ultima generazione si comincia a fare qualche cosa, ma è naturale farlo in centro storico, dove c'è una cultura sedimentata nei secoli, dove ci sono delle tradizioni, dove non c'è solo il commercio, c'è un artigianato, spesso di grande qualità, c'è un intrattenimento, c'è una ristorazione, ci sono le mostre culturali. Questo è il futuro sostenibile, questo è il futuro della qualità della vita. Su questo dobbiamo portare la politica a crederci e non a pensare che 1000 dipendenti concentrati in un outlet siano più importanti di 300 dipendenti che arricchiscono la qualità di vita di una città. Assolutamente. Torniamo su questi argomenti, andiamo rapidissimi in pubblicità, poi siamo di nuovo con voi.